Alors, comme devoir, je vous donne des exercices sur l'unité nouvelle. Donc, prenez vos livres, allez à page 120, 120, 120. Là, vous avez voilà le dialogue de l'unité 8. Le titre du dialogue est Les courses. On peut traduire les courses en italien avec le compere. Ok? Donc le titre est le compere. Ok? On peut dire on fait les courses, je fais les courses. Ok? Faccio compere. Ok, on va voir aussi l'image. Là, on a 4 personnes, 2 filles et 2 garçons qui se rencontrent. Vous voyez qui qu'ils sont. La fille blonde est bien sûr Elisa. La fille rousse è, quella con i capelli rossi, è Julie. Et les 2 garçons sont Denis et Victor. Ok? Alors, on va écouter les textes et puis va les traduire. Vous pouvez suivre aussi ici où vous avez la transcription. Comme ça, vous pouvez comprendre tout. Unité 8, les courses. Exercice 1. Salut les filles, qu'est-ce que vous faites ici? On fait les magasins. On veut des vêtements pour l'automne et l'hiver. Des jupes à la mode, des robes, des pulls. Julie a déjà acheté une chemise et un pantalon. Mais tu as changé, Julie. Qu'est-ce que tu as fait? Je sais. Tu as de nouvelles lunettes de soleil. Elles sont super. Merci. Alors, ça vous dit de venir avec nous? Regarde, Victor, ta veste en velours est usée et ton jean est déchiré. Mais c'est la mode. Oui, mais tu peux acheter des baskets ou... Moi, j'ai besoin d'un blouson. Ah, tu vois, on va t'aider. Tu as de l'argent? Oui, j'ai de l'argent de poche. Mais je dois faire des courses pour ma mère. Ça m'ennuie. On t'accompagne après. Tu dois faire quoi? Je dois aller à la banque, déposer des chèques. Et à la poste, poster des lettres. C'est vite fait. Allez, on y va. Ok, allons voir la traduction. Alors, Victor dit « Salut les filles, qu'est-ce que vous faites ici ?» Attention bien, je vais le prendre du dialogue là, comme ça vous pouvez prendre des notes, potete prendere degli appunti. Voilà. Ok, ici vous avez les textes. Si vous prenez des notes, prenez degli appunti. Ok, alors, salut les filles, qu'est-ce que vous faites ici? Alors, qu'est-ce que, on l'a déjà vu, ça signifie che cosa? Vous faites ici. C'est un mot nouveau, una parola nuova, signifie qui, ici, qui. Cosa fate qui? On fait les magasins soulignés, ça c'est une expression typiquement française. C'est un synonyme de faire du shopping, d'accord? On fait les magasins. Letteralmente sarebbe si fa i negozi. Quindi andiamo per negozi, ecco, potremmo tradurlo in italiano. On veut des vêtements pour l'automne et l'hiver. On veut, vorremmo, vogliamo, si vogliono, ricordatevi l'uso del pronome on, che però in italiano non è così utilizzato, quindi lo vado a tradurre con noi per questo motivo. Noi vogliamo dei vêtements, les vêtements sono i vestiti. Vestiti, notate l'accento circonflesso sulla E per la sparizione della S, che in italiano è rimasta. Vestiti, vêtements. Pour l'automne et l'hiver, si capisce. Des jupes à la mode. Jupe, ça signifie, donc vêtements. Jupe sono le gonne. À la mode, des robes. Le robes non sono le robe, bensì i vestiti. Il vestito da donna, cioè il vestito con la gonna, diciamo. Des pulls, dei maglioncini. Julie a déjà acheté une chemise et un pantalon. Ha comprato, acheté vuol dire comprato, ha già comprato una camicetta e un pantalone.
Attention, je change la couleur parce que là, il a une chose à souligner, une chose di grammaire, quindi una qualcosa di grammatica. Julie ha acheté, è un verbo composto, infatti che noi vedremo così, speriamo, entro maggio. Si chiama passé composé, cioè un passato prossimo. Finora con la verifica, l'ultima, abbiamo terminato cioè non terminato, però per quanto si fa le medie, la parte sul presente, i verbi al presente, quindi le 4 coniugazioni. Sappiamo ora parlare benissimo al presente, dobbiamo imparare adesso a parlare al passato. Quindi ha comprato, verbo avere, più questo che è un participio, come in italiano, ha comprato. Une chemise et un pantalon, d'accord. Mais tu as changé, Julie. Tu as changé. Voilà, ici, notre passé composé. Tu as changé. Tu hai cambiato. Come dire, Julie, c'è qualcosa, hai cambiato qualcosa. Tu as changé. Qu'est-ce que tu as fait? Che cosa? Qua ce n'è un altro. Tu hai fatto. Sempre un passé composé. Vedete che è composto da 2 tempi. L'ausiliare avere e il verbo al participio passato. Quindi dice, ma tu hai cambiato, Julie. Qua in realtà noi useremo piuttosto l'ausiliare essere. Tu sei cambiata, però in francese si usa l'avere. Che cosa hai fatto? Je sais, lo so. Je sais, lo so. Questa è un'altra traduzione du vocabulaire. Tu as des nouvelles lunettes de soleil. Hai dei nuovi. Le lunettes l'avevamo visto quando abbiamo fatto la descrizione fisica. Les lunettes sono gli occhiali. Les lunettes de soleil sono gli occhiali da sole. En fait, vous la voyez ici, Julie porte des lunettes de soleil rouges. Elles sont super, sono super, merci. Alors, ça vous dit de venir avec nous. Ça, c'est une expression très sympa. Ça vous dit de. Letteralmente sarebbe ciò vi dice di venire con noi. Ciò vi dice di venire con noi. In realtà la traduzione non letterale, ma insomma più comprensibile è vi va di venire con noi. Ok, scrivete sopra. Regarde Victor, ta veste en velours è usée et ton jean, pardon, è déchiré. Dice, guarda Victor, la tua veste, la veste è la giacca, en velours, in velluto è usata, e i tuoi jeans, notare questo, che il jeans in francese è singolare. Il tuo jeans è déchiré, cioè è rotto. Infatti lui dice, mais c'est la mode, ma è la moda. No, questi jeans tutti strappati. Déchiré. Oui, mais tu peux acheter des baskets. Sì, dice, ma tu, tu puoi. Acheter è sempre il nostro verbo che ovviamente dobbiamo conoscere in quest'unità in cui si parla di course, di compere. Relazione col verbo acheter molto forte, comprare. Des baskets, le baskets sono le scarpe da ginnastica. Ok, anche in francese c'è questa, cioè diciamo in tutte le lingue in realtà comunque questa distinzione tra le scarpe chaussure normale, le shoes in English, e le baskets che invece sono le scarpe da ginnastica. Moi, dice, j'ai besoin d'un blouson. Moi, j'ai, pronome tonico usato come doppio soggetto, io invece ho bisogno, j'ai besoin, d'un blouson. Le blouson è sempre una giacca, un giubbotto. Ah, tu vois, vedi, vedi. On va t'aider, ma ti aiutiamo noi. On va t'aider, ti aiutiamo noi. Tu as de l'argent? Argent significa soldi, hai dei soldi. Vuol dire, se hai dei soldi dietro lo andiamo a comprare. Oui, j'ai de l'argent des poches. L'argent des poches, vous l'avez aussi ici dans les petits dico. La paghetta, ok? La paghetta. Le poche, come dire, nella traduzione letterale sarebbe soldi da tasca. In realtà è la paghetta. Mais je dois faire des courses pour ma mère, ça m'ennuie. Dice, sì, Victor, va bene, andiamo pure a comprare sta roba per Danny, ma io devo fare delle course, delle compere, per chi? Pour ma mère, per mia madre. E ça m'ennuie, vuol proprio dire, sì, sarebbe ciò mi annoia, lo possiamo tradurre anche come lo detesto, ok? Alcuni di voi potranno dire, les français, ça m'ennuie, ok? Se me lo dite in francese va sempre bene. On t'accompagne après, ti accompagniamo après.
dopo. Après, dopo. Invece le contraire di après, quindi prima, si dice avant. Ok? Donc après, dopo, avant, prima. Tu dois faire quoi? Che cosa devi fare? Tu devi fare cosa? Qua può essere un sinonimo in alcune frasi di qu'est-ce que. Infatti qui potrei anche dire qu'est-ce que tu dois faire? Oppure tu dois faire quoi? Cosa? Je dois aller à la banque déposer des chèques. Devo andare alla banca a depositare degli assegni. Alla, ricordatevelo, li abbiamo visti, queste sono queste preposizioni, questi articoli, preposizioni articolate, ecco. E alla posta, e anche alla posta, poster des lettres, a inviare delle lettere. C'est vite fait? Ah beh, presto fatto, no? Presto detto, come dire, si fa alla svelta. Vite vuol proprio dire velocemente, quindi è fatto velocemente sarebbe la sua traduzione. C'est vite fait, come dire, ma sì, ci mettiamo poco, dai. Allez, on y va, andiamo. Allez è incoraggiamento, come dire come on. Guarda, vi la traduco in inglese perché sarebbe come on, let's go, ok? Quindi allez, on y va. Questo on y va è proprio un let's go, un incoraggiamento ad andare. Sarebbe letteralmente andate, ci si va. Però la traduzione, sapete bene che c'è una traduzione letterale, poi una traduzione più comprensibile. Quindi andiamo, ok, in italiano direi andiamo e basta. D'accord? Donc ça c'est les dialogues. Je vous demande de faire les exercices à propos. Donc on l'a lu, l'abbiamo letto, on l'a traduit, l'abbiamo tradotto. On a compris les mots qu'on ne connaît pas, che non conoscevamo. Donc, je vous demande comme devoir, vi chiedo di compito, faire l'exercice numéro 2, 3 et aussi le numéro 4. Alors, le numéro 2, c'est en compréhension orale, mais en fait aussi en compréhension écrite, cioè dice comprensione orale, però noi il testo l'abbiamo anche tradotto, per cui anche una comprensione scritta. Réécoute les dialogues, puis coche. Coche significa, come dire, crocetta. Vrai o faux. Ou, oppure, non mentionné, non menzionato. Corrige les affirmations fausses dans ton cahier. Attention à ces choses-là. Hein. Vous devez corriger les affirmations fausses. Quindi, se è vera, bene. Se è falsa, la correggete sul quaderno. Oppure, a me va bene anche così, qui sopra. Pas de problème. Giusto perché siamo in questa circostanza, se no non ve l'avrei mai permesso. Numéro 3. Compréhension orale, réécoute les dialogues, puis associe chaque personnage à ce qu'il doit faire. Dice, riascolta il dialogo, poi associa ogni, ciascun personaggio a ciò che lui deve fare. Quindi, Julie, qu'est-ce qu'elle doit faire? Elle doit acheter un pantalon et une chemise. Elisa, che cosa deve fare? Qu'est-ce qu'elle doit faire? E poi lo collegherete con le variazioni. Qui poi invece abbiamo una compréhension écrite, lis l'article, leggi l'articolo, puis réponds aux questions. Répondre aux questions signifie rispondi alle domande. Donc l'article è celui-là. La mode chez les adolescentes. La moda negli adolescenti. Ok? Je vous demande aussi de chercher la traduction. On change la couleur, d'accord? De ces mots-là. Allora, cercatemi per favore la traduzione di queste parole che vi sottolineo, che sono, ve lo leggo intanto. Pour les adolescents, être à la mode permet de bien s'intégrer et d'appartenir à un groupe. Les jeunes dépensent, è un verbo, dépenser, vediamo se qualcuno di voi trova il significato, presque, anche questo è carino. Les jeunes dépensent presque tout leur argent des poches dans la mode. Les filles consacrent la quasi-totalité de leur argent des poches en robes et accessoires. Et pour les garçons, c'est la deuxième dépense après les jeux vidéo. Attention, car les coûts de cette mode est cher pour toute la famille.
Quindi queste 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6 mots. Queste 6 parole. Cercatene il significato e lo scrivete qua sopra. Se vi manca il significato di altre parole, cercate anche quello ovviamente, però mi sembra che le altre parole o le abbiamo già viste oppure sono facilmente comprensibili. E poi rispondete alle domande. Che permet la mode aux adolescents? Che cosa permette la moda agli adolescenti? La moda permette di integrarsi bene e appartenere a un gruppo. Avec quel argent les jeunes achètent-ils leurs vêtements? Con quale argent, che abbiamo detto vuol dire soldi. Quelle quantité de leur argent les filles consacrent-elles à la mode? Et les garçons? Ok, queste sono le questioni. Donc, tre esercizi più trovare il significato di queste parole, più ovviamente prendere appunti su questo testo. Guardate che ve lo chiedo alla prossima lezione. D'accord? Così andiamo un pochino avanti. Donc, à bientôt. On se voit la semaine prochaine. À bientôt.